prodotto tutto calabrese, la prima birra in Italia ad essere concepita con l'utilizzo di uve Zibibbo. È in produzione da 2 anni e sta già conquistando l'America dopo essere diventata presidio Slow Food. Si chiama Sole Calabro e nasce dalle cantine Benvenuto. Il risultato è una birra ambrata non filtrata, nata dall'inserimento di uve passite all'interno della cotta che, conferendo zuccheri, aumentano il grado alcolico e la corposità della birra, dando tutti quei sentori, quel ventaglio aromatico tipico dello Zibibbo. Sole Calabro nasce poco più di 2 anni fa da quella spinta di voler raccontare un prodotto tipico di un territorio, lo Zibibbo, che a Francavilla Angitola, paese che si affaccia su Pizzo Calabro, ha una storia millenaria. E siamo stati i primi a recuperare questa tradizione e a vinificare appunto uno Zibibbo GP in Calabria. Da lì poi la voglia di volerlo raccontare in diverse declinazioni, quindi di voler sperimentare. Io che, oltre al mondo del vino, che è veramente il mio mondo, amo anche tutto ciò che comunque riguarda i distillati e le birre, volevo sperimentarla. Quindi c'è uno stile di birra tutto italiano, Liga, Italian Grape Ale, e ho pensato, perché non utilizzare un nostro prodotto che racconta tanto la nostra storia, il nostro territorio, in una versione ancora più internazionale. Ed è riuscita nella sua interpretazione anche a sdoganare e ad andare oltre quelli che sono i confini nazionali, tant'è che da poco abbiamo stretto una collaborazione proprio di esportazione in esclusiva con Morden Grapes nell'Illinois e un altro importatore anche in New York. Quindi poter portare, dopo il successo dello Zibibbo nel New York Times, anche la birra negli Stati Uniti e farla conoscere è veramente una bella soddisfazione. Riusciamo così a raccontare Francavilla Angitola in giro per il mondo.